e con questo disco colui che sto per presentarvi vuole ricordare la legge numero diciotto una legge che difende i diritti di tutti i lavoratori l'incudi e il mantello da questo momento chiamo il benvenuto a roberto molino ero fuori come sedici metal meccanici che sentivano dentro ritmi organici roberto molino roberto molino roberto roberto molino roberto molino martinette in brooklyn where bobby millett and his orchestra are offering a program of dance musica now we come to the payoff now we come to the payoff check this out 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 non abbiamo ancora dato il benvenuto a roberto molino con le mani e and and Ehi, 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 ehi. Ehi, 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 ehi. Ehi, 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 ehi. Ehi, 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 ehi. Ehi, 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 ehi. Ehi, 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 ehi. Ehi, ehi, ehi. Ehi, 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 ehi. Vincenzo, Gianni e Giulio. Chi c'è in console? Chi è arrivato? Roberto, Roberto, Roberto Molinaro. Roberto, Roberto, Roberto Molinaro. Roberto, Roberto, Roberto Molinaro. Li senti questi suoni sotto shock? Queste sono le fiamme dell'inferno che avvolgono la nostra anima. non cadere in tentazione. Non cadere in tentazione. Non cadere in tentazione. Dai! Cadi in tentazione sotto shock. Voglio farti rimanere all'inferno per sempre. Dai! Corte! Prendi la mela del peccato. Cavi in tentazione. Corte in tentazione. Erika Uri. Iri Erika Uri. Erika Uri. Erika Uri. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Io sono un personaggio anticonformista. Quando io parlo la gente arriva in pista. Perché non faccio discussioni di politica. Non tratto paranoia né di scienza né di fisica. So quel che cerchi. Lo so molto bene. Vuoi divertirti e con noi vuoi stare insieme. Per liberarti e fare ciò che più ti pare. Senza una regola e con la voglia di ballare. Baila, amico. Baila, amico. Baila nel tormento. Baila, amico. Baila, amico. Second. Auguri Alessia Grazie a tutti Roberto Molinaro Please, I'm my banker Put your hands in the air Give me all your money La Femme Spawner Tu es Soce A presto, a presto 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 A presto